A Cittadella in mattinata studenti degli istituti superiori, rappresentanti di associazioni, sindacati, politici locali e semplici cittadini si sono uniti assieme in un lungo serpentone per dire no alla violenza sulle donne. La marcia, partita dal piazzale del Consorzio Agrario, ha percorso l'anello intorno alle mura cittadine, per poi giungere in piazza Piero Bon, dove si sono tenuti i vari interventi. Dall'inizio dell'anno i femminicidi considerati tali sono 32, mentre è più alto il numero delle vittime femminili. I centri per l'assistenza e le case rifugio sono ancora poche rispetto alle cifre e anche se secondo le autorità tutti i reati legati alla violenza di genere sono in diminuzione, la conta resta ancora molto alta e la prevenzione ancora insufficiente. Abbiamo sentito varie relazioni, abbiamo sentito anche un bollettino di guerra, prima una relazione ha letto i numeri impressionanti. A cosa può servire una marcia di questo tipo? Serve a non abituarsi. Il rischio che stiamo correndo oggi è che sentendo raccontare in televisione, nei telegiornali, in internet o comunque nei quotidiani notizie di violenza nei confronti delle donne, ci abbiamo fatto ormai l'abitudine. Ormai la notizia che passa entra da un orecchio ed esce dall'altra parte. Ecco, questo è l'errore più grave che possiamo fare, quello di non considerare, di dire ma non mi interessa perché non mi riguarda. Dalle relazioni, soprattutto dall'ultima cosa che vi ha raccontato la ragazza dell'episodio di Bassano, capite che la realtà non è lontana, la realtà è qui, la realtà è in queste zone anche e non possiamo essere tra quelli che dicono ma comunque a me non mi riguarda. Io apprezzo che le scuole superiori siano presenti oggi, è giusto portare la propria testimonianza, è giusto portare i propri lavori, i propri pensieri, ma quello che io mi auguro è che quello che avete fatto, i lavori che avete fatto li abbiate interiorizzati, perché noi contiamo su di voi. Swisher Channel News, Cittadella.